Il motto della scuola, il motto della European School of Economics, è visibili ex invisibilibus. Dall'invisibile costruiamo il visibile. Dall'invisibile viene tutto. L'invisibile è la causa, il visibile ne è soltanto l'effetto. Chi sa come intervenire sull'essere, sulla visione, potrà cambiare gli eventi, le circostanze, anche quelli più lontani, quelli più impossibili. L'essere ed il mondo sono una sola cosa. Se noi capiamo questo, noi possiamo veramente cambiare le sorti di una impresa, di una nazione e del mondo intero.